Oh, non ti ci vedo con quella macchina. Appunto. Prenditi l'Ottavia, va. Bella, eh. Ma perché? Ah, c'è più? No, ma per i tuoi che è in discusi. Chi tocca la torre a fatti che fai in discusi? Ma che smagli. Cioè, la vostra cosa è tra. C'è per scopparlo qui. Non puoi ogni macchina prenderla. O tu vai, o tu vai. O tu l'ucca, o tu l'ucca, o tu l'ucca. Vedo che tu l'ucca. Eh, ma che? Ma che è qui? Ma che è qui? Chi è qui? Ma che è qui? Allora, se vuoi, è qui che è ma guai. Vedi qui, vedi qui. Ma che è qui? Abbiamo il secco, mi fa qui. Chi è qui? E' un deluco. C'è un deluco. C'è un deluco. S'è un deluco. C'è un deluco. C'è un deluco. Sono troppo impegnato. E' un deluco. A te le donne ti stanno facendo male. E' un deluco. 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 è una macchina con un fotofolino un uomo della mia età con un fotofolino una panzena una scoda prende ma la sbaglio che ha avuto su macchina giacchina Felicia, Fabia, Ottavia eh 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 sono belle, l'Ottavia io ti ci vedrei portati a San Casino e fare ferro per Cancelli eh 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 io alla barbira, l'Ottavia felicia ma ora che sono feliciissimo 입니다